capito? Lascio molto per mangiare, però poi tu sai, vai tenere una mese. Non ho capito. Aspetta, ok, va bene, ti do 30 di cambio, caro. Va bene, ti do cambio. Non va bene, tenila, io non ti metto. Aspetta, aspetta, ti do cambio, eccolo qua. Ti do. Però lascio lui non puoi pagare.